Sarà una giornata da ricordare, quella di oggi per Via Reggio, sveglia come non mai dalle prime ore del mattino in attesa del maxiconcerto. Tutto intorno alla spiaggia che stasera ospita il Jova Beach, si è respirato il clima della festa. Dalle 8.30 in tantissimi, soprattutto giovani, erano già in coda all'ingresso nella zona della Croce Verde. Sotto il sole cocente, i fan si sono ingegnati in tutti i modi per ripararsi dal caldo e passare con serenità le tante ore che li separano dall'evento che oggi porta al muraglione 40.000 persone. Di dove sei? Di Crema, vicino a Milano. Ti piace questo cantante? Qual è la tua canzone preferita? A te, perché mia mamma me la cantava sempre da piccola, la so tutta e quindi è proprio bella. Vengo da Uzzano, Pistoia e faccio parte della Jova Famiglia di Cortona, il bar La Saletta di Cortona. Cosa vi aspettate da questo concerto sulla spiaggia? Eh, tanto, c'è tanta musica, divertimento, tutto. È la prima volta? Del concerto Giovanotti no, è la seconda, però è un concerto così sulla spiaggia sì, è la prima volta. Vengo da Pisa. Sei già qui in coda? Siamo già qua in coda da prima delle nove. Ne vale la pena allora per Giovanotti? Certo, questo è altro per Giovanotti. Non avete caldo? Mamma mia, tanto. Un po' caldo sì, ma con l'acqua ce la facciamo. Poi grazie all'ambulanza, misericordia, ci danno una mano e siamo a posto. Grazie. No, noi siamo di qua, sì sì. Sì, abbiamo dormito qua e poi siamo venute, quindi c'è subito la mattina. Avete addirittura dormito qui? Sì. Ragazze, voi vi siete addirittura attrezzate con le tende? Sì, no, in realtà grazie a quelle signore perché se no eravamo sotto il sole. Però sì, abbiamo montato una tenda. Da quanto siete qui? Da stamani alle sette. Sì, alle sette. Dove venite? Da Scandicci. No, siamo venute ieri, abbiamo affittato una casetta con Airbnb e siamo qua fino a domani, così almeno. Per ora si procede bene perché la gente sono tutti bravi. È un po' caldo, però va benissimo, siamo tutti contenti. E poi ragazzi siamo lì a dare una mano un po' di acqua perché è troppo alto il tempo così, ci vuole. E poi sono bravi, tranquilli.